forza, è proprio una forza. O sai che ti dico? Che insieme stiamo proprio bene. Ma che bene? Direi benone. Eh no, come il cacio sul maccherone. Beh, direi come la polenta con gli osei. Molto, molto di più. Sai come si dice? Siamo proprio burro e alice. Ma sai cosa dicono della nostra coppia? Sì, che siamo pappa e ciccia. Vorrei dire culo e camicia. E beh, io che ho detto? Culo e camicia. Giù nell'Arizona, terra di sogni e di chimere, se una chitarra suona, cantano mille capinere. Culo e camicia, Renato Pozzetto ed Enrico Montesano, due simpaticissimi attori in un film divertentissimo. Culo e camicia. Madonna! Olio, batteria, gomme, candele? Sì, due, a Sant'Antonio. Può essere che un giorno o l'altro te fa grazie e te pago. Enrico Montesano, nel ruolo di un aspirante telecronista sportivo, alla ricerca del successo, nonostante abbia un piccolo difetto di pronuncia. Tanto all'altezza del plotoncino... Oh. Star Trek con Q... Con Q... Oh, ma che stai a fare? Con Q... Renato Pozzetto, nei panni di un uomo alla ricerca del rapporto ideale. Tesoro? Tesoro, su che è tardi. Vaccino? No, che devo essere un mostro stamattina. Sto cercando di capire qual è il suo tipo di donna. Ho le idee un po' confuse in proposito. E poi balbetto solo quando prendo in mano il microfono. E ti pare poco per uno che vuol fare telecronista? Ma scusa, adesso c'hai in mano il microfono. No. E balbetti lo stesso. E te mai fatto incazzare. Ah. E fa piacere vederla, signorina Ornella, buongiorno. Ma da dove viene vestito così? Da papete, c'era un tempo meraviglioso, ho preso anche una scottatura. Ho baciato una donna. Anzi, sono stato baciato da una donna. Comunque mi sento normale. Non mi è successo niente. Sto benissimo. Ah, grazie. Perché ti sei vestita così? Culo e camicia non è solo un bel film, ma due film in uno, per un continuo divertimento. Ah! Tesoro, siccome avrei dimenticato le bretelle nel baule... Tesoro, fa la stronza, eh? Ferma! Ferma! Culo e camicia è un film da vedere due volte, perché è un doppio film. Culo e camicia, un modo nuovo di essere insieme.